natale come è bello questo giorno che è un coppia terrenista scennista coppia stella ed in la grotta nasciste tu, il padrone tuo creato senza luce e né calore tanta gente non lo sape che Gesù è la parola di Dio fatto senza peccato l'indovente di Maria è nascita in coppia paglia Gesù o doni più belle che a Dio volete fare all'umanità per far conoscere la pace, il vero amore e la dignità grazie a tutti